per te mi permetto di sognare l'inverno sarà e' compagno a ricamminare amore non ti vorrei mai disturbare e' la polizia ci verrà a pensare e' va bene così se non sai quanto stavo malepria perchè l'altro è vergognoso è vergognoso è vergognoso siamo in un frutteto grigliati in un frutteto tu ti arrabbi ci facciamo fuori da scese sta malissimo il primo è lì che non c'ha dato io fai qualcosa non posso fare con il cpecciotto con il cpecciotto basta mi ha finito la memoria non è possibile non è possibile non è possibile facci un saluto facci un saluto ultimo saluto a Mimmo Mimmo facci un saluto no perchè è in potabile è troppo vero mi ha finito la memoria non è possibile non è possibile Grazie.